3, 2, 1, vai! 3, 2, 1, vai! Il secondo chiude allo spiazzo, poi allarga e richiude, vai! 30 sinistri, ora vai veloce, al cartello rovescio, destra 5, tieni giù! 180 destri, vai, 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 vai! Tutto a destra, vai, tutto a destra! Sinistra 4, lunga, tieni e non togliare! Lunga, tieni e non togliare! Vai, brava, vai, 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 vai! 30 sinistri, vai, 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 vai! Destra 4, sfiora, fidati! 50 sinistri, 4, sfiora, fidati! Vai, taglia, vai, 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 vai! Alle cassette la posta, tornante destro, non tagliare! Tornante destro, non tagliare! Brava! Vai! Sinistra 5, gira e non tagliare! In attenzione, vai, brava! Destra 2 meno, no! Per! Sinistra 4! 30 destri! Sinistra 4, 30 destri! Sinistra 2, attenzione interna! 40 sinistri! Vai, vai, brava, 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 brava! Destra 2 no! 40 sconnessi! Vai! Albiri, sinistra 3, lunga, decisa! 40 destri sconnessi! Vai, decisa, vai! Vai, tieni giù! Vai, tieni, tieni, tieni! Sinistra 3, sinistra 4, sfiora, vai, corta, guarda, vai! 40 sinistri, destra 5! Per! Albiri, sinistra 3, tieni! 50 sinistri, occhio! Vai! Tornante destro, apre! 50 sinistri! Vai! Albiri, destra 4, non tagliare! In, veloce, destra 4, non tagliare! In, sfiora, sinistra 5! 200 destri! Vai, sinistra 5, 200 destri! Vai, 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 200 destri! Tieni giù, tieni giù, metti la manca in marcia! Vai, vai! Alla giallo, alla toppa, frena! Tornante sinistro, veloce! Bravissima! Vai! Olè, bravissima! 100 sinistri! A sinistra! Destra 4, decisa! Fine al cartello rovescio! Poi, tornante destro, corda, interno, occhio! In! Vai, taglia, vai, vai, bravissima! Sinistra 4, tieni, in due tempi, il secondo sfioralo! Per accenno... Vai, sfioralo! Vai! Accenno destra e sinistro! In... Destra 4, sfiora! Per... E a... Sinistra 4, sfiora! Taglia! Sinistra 4, sfiora! Per... Vai, vai, vai! Destra 3, meno gira! 3, meno gira! Vai, vai, vai! 3, meno gira! Vai! Per sinistra 4, sfiora! Corta, tieni! 100 sinistri! Vai! Vai! 100 sinistri! Vai che è finita! Vai, vai! Tieni giù! Tieni giù! Tieni giù! Tieni giù! Vai! Fine! Oh mio Dio!